Asfa Sanchalan Sdraiatevi sulla schiena, allungate le braccia sul pavimento perpendicolari al corpo. Sollevate le gambe piegandole alle ginocchia e avvicinatele allo stomaco. Girate il tronco e appoggiate le gambe sul pavimento a sinistra e allo stesso tempo girate il volto e il collo verso destra. Risollevate le gambe dal pavimento e girando il tronco nella direzione opposta appoggiate le gambe a destra girando il collo verso sinistra. Per la seconda parte di questo asana, girate il tronco a sinistra e allungate le gambe dritte sul pavimento. Cercate di toccare i piedi con le mani. Girate il collo nella direzione opposta. Ripetete la sequenza nella direzione opposta. Ripetete la sequenza nella direzione opposta.